Parte 4. Memoria RAM. Dunque, per capire che tipologia di memoria ci vanno inserite nelle schede madre, solitamente si fa riferimento alla lista che viene fornita dal supporto della scheda madre stessa. Quindi si va sul sito del produttore, in questo caso, nel mio caso è la ASRock, e solitamente sotto il supporto si trova una lista di memorie già testate sulla scheda madre. Prendendo una di quella tipologia di memoria, uno di quei modelli elencati, si va praticamente a colpo sicuro. Però purtroppo nel mio caso non viene fornita alcuna lista e in questo caso io vado a vedere nelle specifiche della scheda madre e vado a vedere che tipo di memoria ci vanno. Allora, qui ci dice che ci possono andare delle DDR4 DIMM, queste sono le frequenze. La frequenza massima è di 2933 MHz e la massima capacità è di 128 GB diviso negli 4 slot. E supporta l'Extreme Memory Profile 2.0, che praticamente è una funzione che permette di regolare le frequenze e il voltaggio delle memorie stesse nel caso in cui fosse necessario. Normalmente viene utilizzato nell'overclocking, però se per caso c'è qualcosa, diciamo, qualche valore fuori posto, con questa funzione si può regolare nel BIOS della scheda madre. E quindi in questo caso io sono andato a cercare delle memorie DDR4 da 2933 MHz e ho trovato solamente due tipi di marche, una di fascia media e una di fascia alta. Quella di fascia media è questa qui, della Corsair. Il modello si chiama Vengeance LPX ed è praticamente di fascia media. La frequenza corrisponde come latenza siamo al C16 e la latenza praticamente è il tempo di risposta della memoria. Più è basso e più velocemente accedono ai dati. E niente, guardando un po' le specifiche, diciamo che dice con quale chipset di schede madri va d'accordo, che tipologia di memoria è. Questa è una DDR4, un kit questo è un 4x8, 32 GB di kit, ma io alla fine ne ho preso uno da 16, cioè 2x8. Qui c'è il voltaggio, la frequenza, qui dice che è compatibile con l'Extreme Memory Profile, quello che abbiamo visto prima, e niente. Poi dopo come fascia alta c'era questa, che è la Kingston HyperX Predator, e questo qui ha le latenze più basse, però anche il prezzo comunque è più alto, e questa poi è anche RGB perché c'hai le lucine, diciamo, nella parte superiore, però sinceramente a me non interessa. Quindi io sono andato sulle Corsair, che secondo me forse è anche una delle memorie più vendute in questo periodo. E adesso in questo caso qui fa vedere il kit da 32 GB, però io ne ho preso uno da 16 perché secondo me attualmente 16 GB di memoria sono sufficienti per fare qualsiasi cosa. Dopo è chiaro, se si vuole andare a fare del montaggio video con 4K, allora magari 32 GB forse sono anche utili. Oppure quando si aprono molte finestre, quando c'è da fare lavori di Photoshop, cose così, magari forse si possono anche sfruttare, ma diciamo che nel mio caso 16 GB sono sufficienti.
E niente, ho trovato questo kit a circa 97 euro. Dopo vi lascerò anche il link del sito in descrizione, sia del produttore che dove lo comprate. Ok, adesso andiamo a fare l'unboxing e il montaggio. Questa è la sua scatola. C'è il codice prodotto che dopo lascerò anche in descrizione. Se vedete, questo qui è un 288 pin, questa parte qui è più lunga rispetto a questa, infatti vanno inserite solamente in un verso, non si può sbagliare. Quando si montano due banchi di RAM e si vuole attivare il dual channel, solitamente si inseriscono nel primo e nel terzo slot partendo dalla parte destra, però per essere sicuri al 100% magari fate riferimento al manuale,